Wow! La nostra piscina è proprio a misura di Carlino! Facciamo un bel tuffo puccioso, Totsy Tots! Papino Carlino in arrivo! Ops! È ora che Chip faccia un bel bagno! Sì! Oh! L'acqua è calda! Questa vasca è sempre molto calda! E diventa sempre meglio! Premi quel pulsante, Spud! Una vacanza divertente con le bollicine! La nostra vacanza pucciosa è proprio cominciata! Siamo in vacanza ormai! Qui non ci annoiamo mai! Ah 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 ah! Ciao Isla Appetita! Hola hola! Inizia la vacanza! Ho detto! Carlino Splash Splash! Carlino Splash Splash! Splash! La Isla Appetita! Carlinia, l'avventù!